Festival della canzone italiana edizione 2019 pronto a finire in archivio. Soddisfatti e insoddisfatti ancora per qualche giorno parleranno di canzonette, di presentatori, di orchestra e sicuramente di cosa succederà l'anno prossimo. E così da 69 anni, ma la realtà è di tutti i giorni dovrebbe farci uscire da quell'intorbidimento, dallo stordimento da musica più o meno leggera. Per una settimana ci hanno drogato con decibel e sfarzo festivaliero, ma anche con polemiche più o meno soft. Noi invece vi facciamo tornare tutti alla realtà con un dato inquietante. L'Italia è al terzo posto in Europa per uso di cannabis e al quarto per cocaina. I dati sono forniti dalla relazione europea sulla droga. Lo studio è riferito all'anno appena trascorso. Più di 24 milioni di persone sparse per il vecchio continente, di età compresa tra i 15 e i 64 anni, si sono fatti con fumate di cannabis. Sempre in Europa la droga più consumata è la cocaina, che è stata usata da 3 milioni e mezzo di persone e l'Italia, come abbiamo detto, è al quarto posto. Un dato ancora più preoccupante giunge da Milano, dove è stato registrato un aumento della presenza di cocaina nelle acque di scolo. Direi che la situazione è preoccupante e dire preoccupante è forse poco. Allora, per favore, basta canzoni che incitino allo sballo o che ricordino o incitino all'uso di droga, anche dalla ribalta del festival.